Dai angolo, sparo la fossa in furia La fossa in furia Cassa martello Eletrico Ragazzi sono veramente euforico Cazzo di figata, vaffa Scala in quinta Per andare sulla quarta Frena giusto un pochino Mette in terza la piega Mi fanno emozionare quelli che ci guardano C'hai ragione E' tutto duro Omar Ma tira quel petto lì Grazie per il consiglio al team manager Entriamo con un burn out Attacca No non ci voglio credere Dritto non posso andare Ci devo andare pure da polizia Dire se posso Posso passare di lì Vabbè si potrà Io c'ho la moto Scusate Si può passare di qua? Si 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 Va bene grazie Posso avontirla dentro Un altro cabinetto della polizia Eh beh la precedenza non è andata Porca m***a Porca m***a Un'altra polizia Oh ma quante ce ne sono? Eh vai piano F***a Prima che mi dicono qualcosa Si si mi chiamano Sennò anche senza di bicchiere Vaffa m***a Non i miei problemi Ah madonna se mi piace guidare così Questa è un tutorial di come saltare la fila a Milano Pronti tranquillo Tranquillo Ok ora non riesco a vedere la targa Abbiamo visto che lei sta andando un po' troppo forte Codighe oh F***a Ma f***a m***a Eccoli Non avevi le mani sul volante Ulta Sui bantoni Ti sta scomparendo il tanga Tanga a mezzo alle chiappe La mia tipa chiama Pensa che ci siano altre Come nella stessa Stanza se non c'è parte Sta fumando canca Canca vado su Marte Oggi sono anche da solo Perché uno ste non c'è Che a far lo stage Da qualche parte a Milano Nelle case dei ricconi L'altro non c'era che Perché mi sembra che era anche lui in università Ciapparate Ciapparate Ciappabigul Il ciappabigul Cora Sta a posto dai Siamo appena di trovare via Adesso ha chiamato la misca Andiamo a trovare pure lei Ha detto che deve studiare Finito di dire cagate? Ma lì Ciapparate Ciao Ciao amici Che Sto bene? Si tu? Si Si No Mi sono appena alzata dal pisolino Mi stichazzi Ciao Oh attenzione Sono bianca Mi raccomando Ciao Michel Ciao amici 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 Amici Ciao amici Amici Ciao amici